Eravamo rimasti a pagina 78. La pittura veneta intorno a Giovanni Bellini. Attorno a Giovanni Bellini ruotarono pittori vivaci e originali, ma che vissero all'ombra del maestro, la cui presenza solare ingombrante lasciava poche occasioni per esprimersi. Per questo essi dovettero orientarsi verso la provincia dalla quale peraltro spesso provenivano. Bartolomeo Montagna, nativo del Bresciano, aveva compiuto il suo apprendistato nella bottega di Bellini, ma si orientò precocemente verso Antonello da Messina, dal quale era attratto per la plasticità più robusta di quella belliniana. Dal 1474 si stabilì a Vicenza, dove operò fin dal Cinquecento inoltrato. Giovanni Battista Cima, detto da Conegliano, dal nome del paese di nascita nel Trevigiano, giunse a Venezia alla fine del secolo e si specializzò nella produzione delle grandi pale d'altare. Anche Cima affiancò l'esempio della pittura di Giovanni Bellini, la conoscenza dell'opera di Antonello. Le sue opere sono caratterizzate da un impianto solido e rigoroso. E da singolari aperture paesaggistiche caratterizzate dalla calda luce solare. Entrambi devono molto alla conoscenza della pittura di Alvise Vivarini, l'ultimo esponente della grande bottega veneziana. Fine di Antonio Alvise addolcisce il plasticismo cromatico di derivazione antonelliana con la poesia della luce e del colore di Giovanni Bellini. Tra i suoi capolavori si ricorda la Madonna in trono con il bambino e i santi di Treviso, ora nelle gallerie dell'Accademia a Venezia. I teleri di Carpaccio e di Gentile Bellini. Alla fine del Quattrocento i pittori veneziani adottarono con sempre maggior frequenza un nuovo supporto per le opere di grandi dimensioni, che consisteva in un telaio di legno sul quale veniva montata una tela di lino o di canapa, di cui il nome teleri. Molti sono i vantaggi di questo nuovo supporto. La superficie dei teleri si presenta infatti più elastica rispetto al muro, quindi più resistente all'ogoria del tempo e non è soggetta, come l'affresco, ai danni dell'umidità. Ai vantaggi tecnici si aggiunge la maggiore comodità dell'esecuzione. Il pittore può tranquillamente dipingere nella sua bottega senza spostarsi e non è condizionato dalla necessità di lavorare velocemente sulla preparazione come per l'affresco. I pittori veneziani sperimentarono sui teleri la tecnica d'olio, appresa soprattutto dai fiamminghi prima di allora praticata solo su tavola, con risultati che prepareranno il trionfo della pittura ad olio nel Cinquecento. Nella pittura dei teleri si distinsero Gentile Bellini, fratello di Giovanni, e Carpaccio. Il primo, educatosi nella bottega del padre Jacopo, divenne pittore ufficiale della Serenissima. Il suo talento è straordinario nella capacità di rendere reale con una veridicità
e un'acutezza d'occhio singolari che ne fanno anche un grande ritrattista. Vittore Carpaccio, forse allievo dello stesso Gentile, possiede una grande competenza prospetica che gli permette di raccontare le storie entro ambienti reali e lasciare ai posteri una documentazione perfetta e partecipata della vita quotidiana di Venezia. Le storie della croce e gli inizi del veduttismo. Per la scuola di San Giovanni Evangelista, Gentile, Bellini e Carpaccio realizzarono alla fine del secolo 3 teleri nei quali illustrarono le storie della croce, ossia i miracoli operati a Venezia dalla reliquia della croce. Nelle 3 opere Venezia è descritta con un'attenzione che non tralascia alcun particolare, anzi l'occhio del pittore si delizia nella rappresentazione degli scorci delle case, dei cammini sopra i tetti, dei variopinti costumi dei personaggi che animano la folla colorata della città in festa. Con queste opere i pittori inventano la pittura urbana ponendosi le basi del veduttismo veneziano. L'interpretazione dei 2 pittori è comunque assai diversa. Se Gentile riserva il centro del racconto all'evento miracoloso di cui Venezia è solo lo scenario, Carpaccio pone la scena sacra in posizione decentrata, cosicché i veri protagonisti sono la città e il brulichio dei suoi abitanti. La città lagunare è descritta minuziosamente negli intonaci dipinti, nei profili mistilinei, delle finestre incorniciate di marmo e protette da grate, nei canali solcati da gondole e sormontati da ponti di legno. La scena, costruita secondo le regole della prospettiva, appare popolata da personaggi i cui volti, dai tratti fisionomici ben distinti, sono inquadrati ora di profilo, ora di 3/4. Le storie di Sant'Orsola di Carpaccio. Per una delle numerose confraternite veneziane, la scuola di Sant'Orsola, Vittore Carpaccio realizzò a partire dal 1490 la leggenda della vita e della morte della santa titolare. La sua storia è tramandata dalla 200esca leggenda aurea di Jacopo da Varazza. Orsola, figlia del re di Bretagna, sposa il figlio del re d'Inghilterra, a patto che questi si converta al cristianesimo e la accompagni a Roma in pellegrinaggio. Il principe accetta e la giovane parte alla volta dalla città con un seguito festoso e trionfale. Ma appena vi giunge, Orsola fa un sogno premonitore. Le appare un angelo che le annuncia l'imminente martirio. Infatti a Cologna il funebre annuncio si compie e la giovane viene martirizzata dagli Unni assieme a tutto il suo seguito. In quest'ultimo episodio, denso della violenza del massacro, il pittore allude forse anche alla incombente minaccia su Venezia dell'esercito turco. Direi che per il momento ci possiamo anche fermare qui. Siamo arrivati a pagina 88. Interni veneziani nel sogno di Sant'Orsola.